Ci siamo circondati di bellezza, ma a volte abbiamo bisogno di ricordarlo a noi stessi o di lasciarci andare alla meraviglia. Gli animali e tutta la montagna ci accolgono ogni giorno, mentre noi viviamo la nostra vita, ogni tanto in piena sintonia con tutto questo, altre volte con la fatica dentro. Ma al di là di tutto, non esiste luogo migliore di questo per riempirsi l'anima di emozioni, per rispondere ai dubbi o semplicemente accoglierli. Il perfetto equilibrio che gli animali hanno costruito intorno a loro è una gioia per l'anima e ci insegna a guardare oltre, a riconoscere il limite umano che detta confini e barriere quando non sa spiegare l'altro, incasellarlo, riconoscerlo come uguale a sé. Viviamo ciò ogni giorno, sulla nostra pelle, e forse siamo qui proprio per cambiarlo, o almeno provarci. Sono venuta nel bosco, era da un po' che non venivo, mi fermavo un po' nel bosco. In realtà era da un po' che non venivo a ranch per stare qua un po', anzi è da 2 giorni e mezzo che proprio non ci vengo. E ieri ho avuto un po' un flash, nel senso che ero lì e non avevo proprio voglia di uscire. Non avevo proprio voglia di andare da nessuna parte, in particolar modo di venire qua. E questo è stato un grandissimo campanello d'allarme, perché so benissimo che questo è un posto per me rigenerativo. Ho anche preparato e sto preparando degli eventi dove proprio racconto questo e dove voglio condividere con voi proprio questa cosa, cioè il potere, la forza rigeneratrice che c'è nello stare in un ambiente naturale, e l'energia, il respiro che si riceve dallo stare in mezzo a tanta bellezza, nei suoni anche della natura. È risaputo che facciano bene alla mente, che facciano bene al cuore, all'anima. Ma io in primis ho avuto un blocco e ho avuto proprio questo flash di dire: stai attenta perché forse stai entrando in depressione. Adesso io non sono uno psicologo, non sono una psichiatra, quindi sicuramente non posso fare diagnosi, però ho avuto questo campanello d'allarme perché sentivo proprio di non avere assolutamente desiderio di fare niente, di uscire, anche se poi in casa mi sono mossa per sistemare, fare, pulire, perché forse era l'unico modo per me per cercare di fare ordine nella testa e cercare di mantenere un minimo mhmm di centratura. Poi vabbè, con i bambini ovviamente per me diventa importante fare queste cose, cercare di mantenere diciamo un decoro casalingo in casa, ma devo ammettere che mi sto trovando in un periodo davvero difficile su diversi fronti. La prima cosa che mi viene in mente è che, vabbè, leggo e vedo un sacco di brutture, di notizie davvero brutte,
E questa cosa da persona altamente sensibile, ovviamente ricade molto, sul mio umore, mi fa stare male, va poi a scontrarsi con il mio bisogno comunque nella quotidianità di, mettere qualcosa di bello nel mondo. E mi sto rendendo conto che in questo periodo non riesco a farlo e che tutti i miei tentativi, o quasi tutti i miei tentativi, vanno un po' a fallimento, e questa cosa mi addolora molto perché è come se io non trovassi un modo per poter, mettere qualcosa di bello nel mondo e che arrivi alle persone e che non sia soltanto una roba lasciata lì che non porta nessun tipo di che non porta a niente, che rimane poi arida e, non porta a niente. Come ho scritto su Instagram, YouTube è diventato un po' l'unico modo che ho adesso in questa fase di vita, ehm, per provare a trasmettere qualcosa di bello, a portare qualcosa di bello, portare qualcosa, se non di utile, comunque, di positivo, non in termini di parlare solo di cose, ehm che vanno bene, ma, mhmm, parlando, di bellezza in termini molto più ampi, dove anche comunque magari le vicissitudini, le cose negative comunque hanno in sé qualcosa di autentico, che in qualche modo, può portare comunque ad una crescita, può portare a qualcosa appunto di bello. Non entro nella retorica del: "Ah, le cose negative ti cambiano la vita, ti migliorano", perché quando vivi qualcosa di negativo comunque, tutti questi pensieri non ci sono a volte, anzi, sentirti dire così comunque a volte lo percepisci come, una mancanza di empatia dell'altra persona. Ecco, mi rendo conto che ho proprio questo bisogno, creativo se vogliamo, di, portare qualcosa che generi, un cambiamento positivo, che accenda un po' sia in me che magari in chi guarda una piccola fiammella, che sia minuscola però che, possa portare a qualcosa in me e negli altri. Mi rendo conto che sono molto limitata, che non ho le risorse per poterlo fare, per poter portare questo qualcosa, e questa cosa mi addolora così tanto, che, che ho dei giorni davvero di scoraggiamento, come se volessi continuare ad alimentare quella fiamma, quella passione che è dentro di me e che riguarda diversi ambiti, ehm, ma che tutti i miei tentativi di portarla fuori siano un po' fallimentari, siano un po' maldestri, siano poco riconoscibili dal mondo, e quindi qui ci si va a collegare ad un altro argomento del quale stavo riflettendo, che riguarda proprio questa sensazione di essere diversi, di essere diversa e di non essere, mhmm, di non avere un posto reale in questo mondo e di non aver mai trovato l'incastro giusto per sentirmi davvero, una parte attiva, della società. È un po' come se mi fossi sempre sentita ai margini, poco capita, poco compresa, proprio perché con un funzionamento diverso da quello degli altri, e quindi, di non essere in grado di trovare una collocazione che sia comprensibile dagli altri e che quindi possa portare agli altri anche qualcosa di positivo, di bello, come dicevo prima. E che quindi i miei tentativi siano maldestri proprio per questo motivo. Mhmm Perché il mio funzionamento non permette agli altri davvero di capire, o forse a me non per me non è sufficiente quello che riesco a trasmettere, perché vorrei andare molto più in profondità, ma è come se trovassi una barriera, un muro, non solo nella singola persona, ma proprio nella società in generale. Ehm, e qui poi si collega tutto un altro argomento, che è legato anche alla genitorialità, alla mia maternità, al mio essere madre e alla mia preoccupazione per i miei figli, in particolare per il primo, Enoch, che come vi ho detto è neurodivergente e che quindi, si è già scontrato con una sorta di rifiuto da parte della società.
questo prima della diagnosi, ma comunque mi rendo conto che nell'ambiente sociale c'è questa difficoltà a comprendere davvero un funzionamento diverso, una persona che ha delle esigenze diverse e che non è pronta ad accogliere determinate bisogni, o che comunque quando cerca cioè anche quando li ascolta, o ne sente parlare, comunque, in qualche modo li sottovaluta o crede che il genitore o che la persona, stia in qualche modo esagerando. Quindi noi abbiamo trovato, nella nostra esperienza passata, con Enoch abbiamo trovato proprio dei muri, abbiamo trovato, pur quanto magari delle buone intenzioni, però poi nel concreto delle difficoltà, a riuscire, ad accogliere davvero, ehm, le sue caratteristiche che poi si trasformavano purtroppo in difficoltà, perché siamo in una società che non è più programmata, non è più pensata per una persona che si trova, con un funzionamento diverso, con delle esigenze sensoriali diverse, con un'emotività che comunque, funziona in maniera, spesso più amplificata o comunque, non uguale, mhmm, a quella della maggior parte delle persone. Io ho tanto desiderato la diagnosi, non tanto come l'ha desiderato anche Eric per la sua ADHD, come, spero di riuscire ad avere una diagnosi io, anche se mi è stato già detto dalla psichiatra che secondo lei sono ADHD ed è, praticamente convinta di questa cosa. Diciamo che non ce l'ho su carta. Tanto ho voluto la diagnosi, perché, mhmm, speravo e spero che il foglio di carta possa portare le persone ad avere un occhio di riguardo maggiore e un'attenzione maggiore ai bisogni. In realtà in quest'ultimo periodo sono davvero molto, molto, ehm, negativa su questa cosa, un po' perché leggo tante, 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 ehm, testimonianze di altri genitori che comunque hanno vissuto anche loro rifiuti e difficoltà a far comprendere agli altri quello che i loro bambini stavano vivendo. Ehm ma anche perché, mi sono resa conto che comunque ad oggi, non siamo pronti e non abbiamo quell'attenzione davvero a cogliere le esigenze dell'altro, men che meno di una persona autistica o di una persona ADHD. Forse, per certi versi ancora meno per una persona ADHD, ehm perché c'è poca informazione su tutto quello che è la disregolazione emotiva e su quanto questo impatti sulla vita quotidiana. Per quanto riguarda l'autismo, purtroppo ci sono stereotipi molto, molto grandi, per cui una persona che non rientra in questi stereotipi, questo ideale che noi idea che ci siamo fatta di persona autistica, purtroppo non viene presa molto sul serio o comunque si tende, spesso nei bambini a dare la colpa al genitore perché il genitore non è in grado di, perché il genitore ha sbagliato qua, ha sbagliato là, e la diagnosi non basta a giustificare determinate cose. Dimmi. Niente, mi ha appena chiamato per tornare a casa. Quindi chiudo, così mi obbliga a chiudere velocemente. È dura perché, ci si trova veramente soli, ci si trova veramente soli, magari in un contesto in cui tu già ti senti in qualche modo solo, perché provi a comunicare nella tua vita in generale e non riesci a comunicare, e in più ti trovi in una situazione dove, la società, lo Stato, le persone intorno comunque non ti danno non sono in grado e non vogliono a volte darti un sostegno. Mi riferisco per esempio al fatto che per poter entrare in un centro, per per fare terapia ci vogliono mesi e mesi di attesa, a volte anni, perché comunque non c'è supporto economico per le famiglie che si trovano in questa situazione, perché troppo spesso si sottovaluta davvero quello che l'altra persona vive e noi abbiam fatto bingo perché siamo, praticamente quasi tutti neurodivergenti. Il piccolino, ovviamente non lo possiamo sapere, ehm
Questo ci aiuta a capirci, però dall'altro lato ci porta comunque a sentirci sempre più chiusi in noi, senza percepire davvero di essere, di poterci far comprendere dagli altri. Non tanto che gli altri non vogliano capirci, ma a volte proprio ci sentiamo che abbiamo questo limite di non essere in grado di non capire come mai gli altri non riescano a comprendere quello che noi viviamo. E lo Stato in questo assolutamente non aiuta, davvero ci stiamo scontrando comunque con dei costi non indifferenti. Ci stiamo scontrando con dei tempi d'attesa infiniti, e ci stiamo scontrando con un isolamento anche proprio all'interno del nucleo familiare, con la difficoltà ad uscire, con la difficoltà del nostro bambino ad uscire, e anche nostra poi a trovare il supporto per farlo, sapendo comunque di trovare persone competenti, accoglienti, o perlomeno comprensive, in grado di darci quell'aiuto che ci serve. Voi direte: "Allora perché avete fatto il secondo figlio?" La cosa bruttissima è quando ci si sente dire: "Se hai fatto un primo figlio così, come ti è venuto in mente di farne un altro?" Io trovo che, uhm le persone neurodivergenti abbiano diritto e abbiano la possibilità di avere una vita, soddisfacente. Io penso di avere una vita comunque, al di là di tutte le mie difficoltà, comunque una vita, soddisfacente, piena di belle cose, se no altrimenti non sarei qua a voler dire che vorrei portare delle cose belle se io stessa non le vivo. Difficile, certo, ma forse qua le vita non lo è. Non penso di non essere degna di stare al mondo, ecco. Penso comunque di avere anch'io la mia parte. Vorrei solo trovare le strategie giuste in una società dove non mi sento completamente a mio agio, trovare strategie giuste per sentirmi comunque parte, di un contesto sociale sano, e vorrei che anche i miei figli potessero fare lo stesso. Volevo solo portarvi questo e torno a casa perché il mio bambino mi chiama, e volevo ringraziarvi per avermi ascoltato. So che sono discorsi magari un po' pesanti, un po' difficili, ehm, però volevo condividere questo con voi perché trovo sia giusto, essere onesti e non far vedere solo la parte romantica, della vita, anche se nell'ultimo video mi avete detto che mi avete visto un po' tirata. Ecco, forse era l'inizio di questo, avete colto che forse era l'inizio di queste riflessioni, cioè era, diciamo, il momento di salita di queste riflessioni, di queste sensazioni così forti che, mi hanno portato comunque adesso a raggiungere un apice di sovraccarico emotivo abbastanza importante. Però son voluta venire nel bosco lo stesso e fare questo video per provare a fare chiarezza sia dentro di me, ma anche per portare queste criticità, perché trovo sia giusto dare la prospettiva di chi le vive, in modo tale che la società possa davvero raggiungere un cambiamento grazie a questo, anche all'apporto delle persone che quotidianamente vivono delle difficoltà, e quindi noi lavoriamo su noi stessi per trovare i nostri punti di forza, i nostri punti "deboli", tra virgolette, in modo tale da migliorare la nostra condizione per poter essere anche più efficaci, nel nostro ruolo nel mondo, ma è molto importante che anche la società in qualche modo ci venga incontro e cambi e possa accogliere, queste diversità, per poter vivere tutti più in armonia. Grazie.